Oh, finalmente ragazzi, finalmente, dopo tanto una piccola bella notizia, sì perché ragazzi arriva l'ufficialità Bernardeschi e la Juventus si separano a fine stagione Oh, almeno c'è lui un bambino, un ceppone da Nandogaz Oh ragazzi, e per questa occasione un piccolo brindisi va fatto ragazzi A te Bernardè, sei stato un giocatore di merda, 46 milioni di euro buttati nel cesso per te Un brindisi, la faccia a noi, ma vatti innaffo parassi di indannata la squadra, va Ragazzi, brindo eh A tempi migliori ragazzi, a tempi migliori Ad mai ora a Juventus, un brindisi ci sta ragazzi Buono, ciao Bernardeschi, ciao Delizioso, come dicono a Parigi No?